Il nostro ospite Rino Specogna. Allora, Specogna, parliamo di questa benedetta specialità, no, oggi. Ma in realtà si tratta di un commento che sto facendo su un articolo di un giornale specializzato recente. Ci sono delle start-up che hanno la possibilità, assieme all'università, appunto l'Università di Udine è un po' handicappata in quanto si sta trasportando sempre più le possibilità universitarie verso Trieste, di costituire delle zone speciali a misura di piccola e media impresa con l'aiuto delle start-up e delle università. Cos'è una zona speciale? È una zona in cui ci sono dei vantaggi fiscali, finanziari e naturalmente di semplificazione gestionale amministrativa, quindi si tratta di attrarre maggiori investimenti. Scopriamo che l'Europa ha il 20% di queste zone speciali mondiali, in tutto nel mondo ce n'è ben 4.000. L'Europa come punta addirittura è la Polonia, la più avanti rispetto a tutto il resto dell'Europa, cose strane considerando anche le potenzialità economiche e finanziarie degli altri stati. Le zone economiche speciali ce n'è di 4 tipi, ci sono quelle di libero scambio, ci sono quelle che sono praticamente speciali per zone industriali, ci sono quelle per la riesportazione e quella per la produzione. La cosa più curiosa che mi ha colpito è che esiste un decreto legge 91/2017 pubblicato ad agosto di quest'anno dove verranno costituite delle zone speciali esclusivamente in Mezzogiorno, quindi parliamo di Campania. Appunto, la cosa assurda è che sono tutte, se escludiamo la Sicilia, che rientra come, però non è tutto sommato il Mezzogiorno fino a un certo punto, perché parliamo di Italia insulare, però stranamente sono tutte regioni a statuto ordinario, ecco la cosa importante da sottolineare. Esatto, cioè Campania, Basilicata, Puglia e Calabria, la Sicilia è l'unica a statuto speciale. Parliamo di Sicilia. Strano che non ci sia la Sardegna, Non c'è la Sardegna perché probabilmente hanno delle spinte autonomistiche dove il governo attuale non collabora attivamente. Parliamo della Sicilia non per parlare di analisi di voto, ma di persone coinvolte nell'amministrazione regionale. La Sicilia ha una popolazione in età lavorativa di 3.383.000, il Friuli di 774.000, e quindi parliamo di 4 volte. I dipendenti pubblici regionali in Sicilia sono 17.000, in Friuli 3.000. Non è che noi siamo i migliori a livello di dipendenti pubblici, anzi direi che l'amministrazione attuale non è che abbia fatto grandi sforzi. Se andiamo a confrontarci addirittura con la Lombardia, dove ci sono 6.500.000 popolazione adulta in età lavorativa, ci sono solo 3.126 dipendenti contro i 3.039. Addirittura il Veneto vedo che ha meno dipendenti regionali del Friuli. Il Veneto con 3.213.000 ha 2.647 dipendenti regionali. C'è una cosa ancora più curiosa, noi come regione a statuto speciale naturalmente siamo un po' in ritardo in questo. Il MEF nel 28 settembre di quest'anno, con accordo addirittura del 20 giugno 2016, probabilmente sottotaciuto dai nostri amministratori, ha riconosciuto che il gettito IRPEF alla Regione Sicilia sarà calcolato in base al maturato, non al riscosso, quindi sappiamo cosa vuol dire maturare o riscuotere dei debiti in certe zone italiane, il che equivale ad un incasso di ben 1,4 miliardi per il 2017 e 1,4 miliardi per il 2018. Poi a dicembre 2018 ne riparleremo e ritratteremo queste situazioni. Io dico questo, cioè noi abbiamo una regione che teoricamente è a statuto speciale. Ci sono queste possibilità di avere delle start-up che esistono, ci sono delle industrie molto funzionali al sistema friulano e ci sono naturalmente delle università che potrebbero essere stimolate a costituire queste zone economiche speciali. La domanda è semplice da friulano: perché non si procede, non si attua un sistema di questo tipo? Oppure si vuole centralizzare il tutto sempre e solo su Trieste, creando una zona franca eventualmente in forma esclusiva dove il Friuli rimarrà sempre, come sempre, un terreno di conquista, di attraversamento e di utilità per gli altri?
E con questo punto di domanda noi ringraziamo il nostro ospite, come sempre chiaro e trasparente nell'esporre, numeri alla mano e non con chiacchiere, quelli che sono i dati reali che accadono in tutta Italia. Come sempre purtroppo usciamo sempre noi mazziati e cornuti, viene da dire, perché quello di qua è tutto purtroppo la situazione si ripete, è molto ripetitiva. Grazie al nostro ospite, grazie a voi.